The Corsican language. Corsu. The Universal Declaration of Human Rights. Dichiarazione universale dei diritti umani. Nascono tutti gli uomini liberi e pari in dignità e diritti. Sono dotati di ragione e di coscienza e li tocca a agire tra di essi di modo fraterno. Numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Greetings and phrases. Salute. Buongiorno. Mi face piacere. Buonasera. A buonasera. A beci. A ringraziabi. Come va? Mi campo. Posati. Zitto. Ie. No. Mi. Si tengo cavo. Felice natalizio. Si all'odio. Vieni qui. E goffa sta baracucca. Dammi un'altra. Udecchio. Un creu vammidu. In bocca giosa. Un centremosche. Conversation. Oh mamma, l'hai visto a Peronto? Io l'ho visto stamane. E chi farà sto ragù? L'ho già chiamato 3 volte e non mi risponde mica. Ah, quanto a me quella a Siria per uso travaglio. Io sarà in caffè, sarà a frazzare i suoi soldi con gli amici, al mercato di pe. E tu di no. Lascia ultà. Aspetta appena qui. Ad ultà presto. Chinati. Vuoi mangiare qualcosa? Hai fatto un fiato. No, ti ringrazio, ma... Io e ora hai mangiato. Hai un pane e un cacio in no, se tu vuoi. Guarda come è bello sto cacio, e poi è buono. Io compro stamane al mercato. Era un pezzo che ne aveva già uno così buono. Iscia, puzza sto cacio. E poi non ho manca appena il tempo però. Mi tocca avere a Peronto subito. Oh ma oh, non chinchina più. Colpa Peronto, sai ciò che l'ha fatto? Citto, un di più che ho abbastanza pensieri. Avevamo con camera che mi piglia la pinciuella. Aiù, chi c'è così? Chi volerai sempre o ba? Mi, caschi proprio zi. Stiamo assente. Hanno impicciato un cane di Peronto che fece audazzo e li bullinaggi do paese di Gardu. Tutto il mondo lo cerca va, chi li tocca rende conti. Oh imela, o Corsu. Se lo giappano, hanno da giodere in lo giappaga. Ah va, hanno messo a Peronto e lo giappaga. Aiù, si sciocco, o che? Mica Peronto, uiagaru. E come sarà che le incardo? Di quantunque strano, di regola non si tramuda così lontano. Che bravo sto cane. Non la so io. A tanto si è perso. Ma va, ci spicciassi, dato che lo neocoglion a Peronto, hai aperto subito un cardo prima che lo faccia a sti anni sto canaccio. O se no, hanno sciaccacci una lagnenza ai paesani. Pensi di andare solo? Crei di essere capace di trattare sta affare da per te? Attenti che i paesani di Gardu sono sicuramente in serga. Bella sicura, a giullestro di commercio io. Sai chi, usape parlare, già mi dati un pagamento. Mia Ellu, chi montasega, udo sape parlare, ce ne staremo senza. A so come tu fai sempre, parti ecco e poi dormi gabra. E se ti lascio solo, ni centri come tu si, di beta sta gente a zezza, stai da vas crucca. Un'amica faccio un nige de siniscentri, un'amica lì stessa. Fosse la burro, baighi a te, agiverebbero ancora crede che il Cristo è morto ivredo. E tanto dava pagare un sproposito per Aline che la tombugane. Baighi insomma facco come vittura micciò, a una picca di staccasciutte. A etta, come le ciucudu. Vabbè, allora vemo così. E ho già pugane e basta. Tocca Peronto a pagare ucce. Già uso cane, mica un meglio. Oh zì, oh frate, in dove andate così in furia? Avete lasciato il portello aperto? Vi sento mugliato fuori. Andiamo un cardo a buscare un cane e in traccia di vautazzo un paese. E qual è che mi ha detto qui? I 2 amici, Lisandro e 2 asci, a manuetta tutti e 3.
Aveva barchigliato a movettura un caruggio e appena isciuto si sono piantati a fianco a mezzo strada. E a sai cosa mi hanno sciaccato? Che tutto un mondo di cerca, per via di udogane. E tanto so perduto in furia. Ah, va, un mogano non è mica un cardo. Dia la grutta da giusto al paese che l'ha lasciato a un pastore per una giornata. T'hanno detto che per magagnarti. E come la sai tu che non è mica un cardo un cane? Non sei mica sopra luogo per avere, no? Si creano le conti i giuci. T'hanno contato bugie perché tu lasciassi la tua piazza, che a storia qui non ce n'è poche mica in Bastia. A so, posto che mi ha chiamato Alessandra e se ne fece una risata. Quando non mi ha contato sto stravaldoglio, non l'ho manco creduto. Ma è vero allora, t'ha pigliato la piazza. Astro che l'ha pigliato, sto farzone. Se lo mi casca in mano qui l'arcio. E che fa? Sciaccato una giba. Tutto il mondo sa che Alessandra non dice che fuggicchia. C'è una bella massa di buttaccioi, tuoi amici. Aveva notizia ad aspergersi in tutta la stia e ad passare a risa.